Bentornati su Medicina Confronto e soprattutto bentornati a questa puntata. Parleremo di sanità, sanità del Veneto, grandi evoluzioni, grandi problemi, parliamo dei problemi attuali e soprattutto dei problemi in divenire. Quali sono i miei ospiti questa sera, che ringrazio? Leonardo Padrin, Presidente della Commissione Sanità, quindi la quinta commissione della Regione, il nostro consigliere regionale eletto a Padova. Guarda caso, un altro padovano illustre, Claudio Sinigaglia, consigliere regionale, vicepresidente della Commissione Sanità, quindi due esperti, tutti e due padovani e tutti e due esperti di sanità. Quindi la cosa migliore per il nostro pubblico, mandateci le vostre mail, fatemi i soliti rilievi in futuro, perché queste cose verranno poi a servire per fare altri approfondimenti con i nostri politici. Benvenuti, vi ringrazio. Il problema della serata è piano sociosanitario, bene o male è venuto fuori, i tecnici hanno lavorato, o forse hanno lavorato tecnici e politici insieme, ora la parola alla politica, le scelte che dovete fare in quinta commissione. Poi diremo come la gente può rivolgersi alla quinta commissione se ne ha titolo, quali saranno i problemi della ricezione dei pareri, ma soprattutto c'è un altro problema, un problema nazionale. Questo governo, per i vari problemi economici, ha dovuto imporre in finanziaria i ticket sanitari. Ticket sanitari per le quali nel Veneto avevamo già circa il 50% ad occhio di persone esenti, l'altro 50% sono persone che dovranno pagare una sovrattassa oltre al ticket di 5 o di 10 euro. A seconda del reddito. A seconda del reddito, grazie. Però il problema di questo ticket è che questo ticket in realtà nel Veneto proprio non serviva, in quanto un po' la regione virtuosa, un po' si riusciva a far fronte, già era previsto dal 2007 l'eventuale sovrapprezzo di ticket, però la regione aveva deciso di non metterlo, anche perché va a colpire iniquamente dei cittadini che già partecipano molto alle spese perché usano la sanità pubblica in maniera piuttosto oculata. Come vedete il problema? Il problema è che intanto i computer stanno mettendoli in rete adesso questi ticket, per cui ci sono stati piccoli disservizi, pagamenti a mano, eccetera. Per l'altra cosa c'è una cosa fondamentale che non quadra. Da notizie di stampa e da notizie politiche noi sappiamo che i ticket che andremo a pagare non saranno solo per noi, per riquadrare i nostri conti, ma ben 33 milioni di euro dovrebbero andare in realtà a coprire un disavanzo di ticket che non vengono pagati al sud d'Italia. È giusto questo? Non è giusto? Si parla di uno Stato consociativo, uno Stato sociale, oppure parliamo di uno Stato federale che deve pensare in casa? Non lo so. La parola a voi. Dottor Padrin. Ma gli argomenti sono talmente tanti che si è quasi imbarazzati a dover scegliere da che punto iniziare. Scegliamo di iniziare dai soldi. Perché 33 milioni di euro? Per un principio molto semplice ed è per noi veneti una beffa. Noi riceviamo circa l'8% del finanziamento del Fondo Sanitario Nazionale. Quindi a fronte, come riparto, sì. A fronte di un minor finanziamento, a fronte di un minor finanziamento noi avremmo dovuto integrare proporzionalmente. Ma che cosa è successo? È successo che secondo questa percentuale, quindi quella del finanziamento, noi avremmo dovuto trovare soldi per 67 milioni di euro. Quindi l'8% noi riceviamo, un minor finanziamento, su questo minor finanziamento l'8% che avremmo dovuto trovare noi era di 67 milioni di euro. Che cosa è successo? È successo che nella distribuzione nazionale ci sono parecchie regioni del sud del nostro paese dove la quota di cittadini esenti è maggiore sia proporzionalmente che come numero a quella del Veneto e conseguentemente pagando il ticket solo i cittadini che non sono esenti, noi avendone di più di non esenti ci troviamo a pagare non 67 milioni di euro ma 100. Quindi come diceva prima il dottor Arati, 33% non sarebbero dovuti ma vengono comunque caricati da noi. Non è che sulla cifra complessiva della sanità siano tantissimi, anche 73 milioni di euro sono comunque una cifra importante, è che la beffa di questa questione è che questi soldi noi li paghiamo
perché siamo corretti, perché i nostri numeri sono veri e paradossalmente vanno a premiare quelli che invece i numeri non li hanno dati veri, ma hanno delle forzature rispetto ai non esenti. Grazie. Dottor Sinigaglia, nonché Claudio Sinigaglia, voi permetterete che ogni tanto ci daremo del tu, perché la conoscenza e la stima reciproca è tale per cui ci conosciamo da anni. Il problema è questo: siamo sicuri dei valori del Sud? Noi abbiamo 5 regioni italiane che splafonano talmente tanto che quasi tutto il deficit della sanità lo producono loro. Non stiamo a dire i nomi di queste regioni, ma le conosciamo. Allora, queste regioni però non sono corrette. I soldi che fanno, che risultano a Roma sono inferiori probabilmente al reale, anche perché non fanno dei controlli. Sì, adesso è difficile, sono affermazioni prive di certificazione, sì. In questo momento non le abbiamo a disposizione, però è plausibile credere quello che hai detto. Io faccio solo 2 considerazioni dopo la spiegazione di quanto sta succedendo, che è stata ben fatta da parte di Padrin. Ci sono 2 constatazioni forti. Il primo, che parliamo tanto di federalismo, ma in realtà questa è una manovra centratrice che penalizza molto appunto le regioni e l'autonomia delle regioni, quindi è chiaro che stiamo andando, soprattutto in questo momento di crisi, di una situazione drammatica, un accentramento forte, e penso che la manovra che adesso partirà, quella della delega assistenziale, parlerà ancora di più di accentramento, e quindi la proposta del federalismo si sta attenuando, io direi che sta praticamente quasi sparendo, perché non veniamo a capo, ecco, con i decreti applicativi non riusciamo a venirne a capo, perché la situazione è quella che è. In realtà il governo accentra in maniera molto molto chiara. Questa è la prima constatazione. La seconda constatazione è che questo ticket che stiamo pagando, questa sperequazione tra le regioni del pagamento del ticket, dimostra la debolezza della classe politica, sì, veneta, fare i nomi? Che sta guidando il Veneto. Nella delegazione c'erano 3 ministri veneti che non hanno difeso il Veneto. Sacconi, Galan, Brunetta, no? Valgono poco a livello della compagine governativa nei riguardi del Veneto. Zaia ha fatto fuoco e fiamme, sembrava appunto che il ticket non venisse applicato, avesse trovato un'altra soluzione, quella sui tabacchi, la tassa sul tabacco, eccetera. Che non fa male, perché sigarette però fanno male. Quindi non è stato concesso questo, e quindi è una sconfitta politica molto chiara, e non riesce più la Lega a fare il doppio gioco, nel senso partito di governo e partito di lotta. Quando governi, adesso ci sarà il ricorso al Consiglio di Stato, prevedo che però sarà molto difficile venire a capo. Noi come ma è Veneti, la dimostrazione della debolezza questa, non della forza. Bisogna stare attenti che dalla debolezza non passiamo all'isolamento, e dall'isolamento passiamo all'insignificanza. È la regione che invece produce un PIL che è enorme a livello del nostro paese, perché siamo ancora i primi da questo punto di vista. Però noi come Veneti siamo generosi, paghiamo e tacciamo, però è anche vero che la sanità veneta è gravata da una migrazione sanitaria che viene dal sud. Migrazione sanitaria che non viene ripianata dal riparto poi nazionale, viene molto poco ripianata. No. Totalmente. Che ci sono vengono magari un po' in ritardo, un anno, l'anno due, successivo. Due, alle volte 2, ma insomma arrivano, ecco, i soldi. Allora, veniamo ripianati dei nostri sacrifici, per le nostre strutture. E al sud perché non si continuano a migliorare le strutture e andare avanti bene? Ma secondo me bisogna distinguere 2 aspetti che sono stati toccati dal collega Claudio Sinigaglia. Una situazione complessiva, cioè oggi cioè contingente di questa fase qui? Sì, oggi il mondo occidentale sta attraversando una crisi perché è in atto una recessione che per un sistema, usando un termine che non è mio, capitalista, è una specie di malattia letale. Che stiano cambiando le cose noi lo vediamo dal fatto che la Repubblica Popolare Cinese, dove ci sono ancora le bandiere rosse e dove si producono i Kalashnikov, è preoccupata che gli Stati Uniti stiano bene e che facciano la manovra di ripiano, perché altrimenti i soldi che il governo cinese ha investito negli Stati Uniti andranno persi.
Voglio dire, se noi pensiamo che 20 anni fa se Wall Street perde troppo, la Cina finanziava i movimenti anti-imperialisti, come li chiamava lei, e gli Stati Uniti pagavano i contras contro i regimi comunisti sostenuti dalla Cina, ci rendiamo conto che quello sembra medioevo. È cambiato tutto. È cambiato il mondo, sì. Ecco, è cambiato il mondo. Quindi di questo dobbiamo tener conto, perché altrimenti non ci rendiamo conto dove siamo e dove stiamo andando, per cui esiste questo problema che è un problema del mondo occidentale e non solo. Poi esiste una questione più diretta, che è la diversità presente nel nostro paese, che è una diversità non solo economica, che si manifesta a livello economico, ma è una differenza legata a tanti aspetti. Il primo è quello culturale. Significa che non è che nel sud abbiano meno cultura, anzi, però evidentemente la presenza delle istituzioni e il funzionamento delle istituzioni è diverso al nord rispetto al sud. Tra l'altro sarebbe interessante, a proposito dei costi della politica, avere un'anteprima di un lavoro che si sta facendo in Consiglio regionale su quello che è il costo che grava per abitante degli organi regionali, e avremo, io ho visti ufficiosamente in questi giorni i dati, ma ci renderemo conto che nel Veneto i cittadini hanno dei costi della politica che sono molto più bassi rispetto alle altre. Poi potremmo discutere soprattutto della Sicilia, rispetto alla Sicilia, ma non solo, dove è evidente che hanno altri beni. Tra l'altro questa situazione è totalmente bipartisan, sì. Cioè non è che ci siano regioni del sud amministrate del centro-destra e quelle del centro-sinistra che siano diverse. Ecco. Quindi quando parliamo di sanità e parliamo di difficoltà della sanità, qual è il dato che per me, che sono un esponente del centro-destra, del Popolo della Libertà, io ci resto male, non tanto per le misure, perché voglio dire, in Grecia oggi vivono con 500 euro, perché altrimenti se di più non ce ne sono si fa di necessità virtù, ma perché con queste misure sui ticket si è andati a premiare chi si comporta male. Certo. Allora, io mi rendo conto che l'applicazione dei costi standard farebbe saltare tutta la sanità del sud, e non è che metà popolazione italiana possa rimanere senza sanità perché esiste una norma che li priva di tutto. Però, voglio dire, se questo percorso virtuoso non lo iniziamo mai, non arriveremo mai a una situazione di equilibrio. L'applicazione dei ticket è andata a certificare che facendo i furbi si è premiati, e questo per me è inaccettabile. D'accordo, e questa è una soluzione iniqua, sì. Perché questo è tanto che il giudizio che abbiamo dato di questa manovra è appunto una manovra inadeguata, è una manovra iniqua, e questa è un'ulteriore testimonianza. Qui colpisce sempre il Veneto che lavora e che paga, insomma. Colpisce appunto le regioni virtuose, sì, che sono attenti al meccanismo della spesa. Anche l'ultimo riparto che è stato fatto alla nostra regione è stato introdotto quello cosiddetto costo standard, prendendo come riferimento 3 ULS, quelle che hanno appunto costo migliore, chiamiamolo così, costo medio, migliore, se non ricordo male l'ULS di Asolo, Treviso e dell'Alto Vicentino, quelle che appunto sono da riferimento. Pieve di Soligo, dove però non ci sono le altre specialità, quindi... Sì, è anche vero che nel Veneto ci sono 2 USL che fanno il 60% del deficit, come ci sono 5 regioni che fanno il 70% del deficit nazionale. Abbiamo 2 USL che da soli uccidono il resto della sanità. Però fanno, vabbè. Però non facciamo nomi. No. Però adesso è la Veneziana e Rovigo. Però bisognerà poi mettere mano al controllo della spesa e al controllo dei bilanci, anche per esempio dove fanno gli ospedali a project financing, anche perché insomma sono delle spese da ripagare. Tanto per dire, questo confronto con le altre regioni, però è importante farlo, perché chiaramente
Anche per imparare, Veneto, per capire. Secondo me l'eccellenza sanitaria, la regione virtuosa, insomma possiamo pure usare questa denominazione, però c'è molto da migliorare. È proprio l'assenza della programmazione di un piano sociosanitario, finalmente poi arrivato, torneremo, anzi arriveremo, manca dal 96, prima abbiamo parlato di come è cambiato il mondo, e dal 96 noi abbiamo il piano sociosanitario, l'ultimo è del 96, quindi sono con le passati vecchie 15 schede. anni. Adesso voi lavorerete su questo. Certo, la programmazione, adesso, voi l'avete, questo piano è stata che adottata in giunta un mesetto fa, circa. 26. Allora, 26 questo luglio. piano adesso io ce l'ho sul computer da guardare, eccetera. Questo piano voi lo analizzerete nei dettagli. Certo. Ecco, lo analizzerete nei dettagli per spesa, per progetti, poi ovviamente spetta a voi fare la programmazione, dove distribuire le altre specialità, dove distribuire le altre attrezzature. Sono due passaggi diversi. Poi dovete fare le schede. Il piano stabilisce i principi. È approvato dalla Giunta, viene discusso in Commissione che lo istruisce per il Consiglio. Poi ci sono le schede che invece fanno Giunta, Commissione, Giunta. Giunta, Commissione, Giunta di nuovo. Adesso siamo nel passaggio della discussione in Commissione, quindi l'attivazione delle audizioni, del confronto con tutti. Quindi sui progetti in generale. Il piano sull'organizzazione indica le strategie, gli obiettivi, la grande organizzazione. E qui, se possiamo entrare nel merito, noi abbiamo sicuramente una presentazione, la sua logica, direi anche efficace, della situazione epidemiologica, del contesto sociale e economico in cui siamo presenti oggi, quindi una serie di dati che danno anche l'idea di com'è la situazione della sanità nel Veneto, e non lesina anche alcune critiche, perché parla chiaramente di forte differenza non solo organizzativa ma anche di risposte ULSS per ULSS all'interno del Veneto. Parla anche di mobilità passiva e quindi sappiamo che in questo momento vuol dire, ci sono soprattutto alcune ULSS confinanti con le altre regioni, dove la gente preferisce andare nelle altre regioni piuttosto che ricevere una risposta sanitaria. È un momento qualificante per voi questa riflessione. Parla di liste d'attesa, parla della disorganizzazione, degli sprechi, parte da queste sfide che abbiamo di fronte. Io devo dire, qualcuno ha la responsabilità di questa disomogeneità, di questa mobilità passiva, e chiaramente il fatto di non aver avuto un piano di riferimento, una programmazione seria, ha portato a questi esiti. C'è una responsabilità politica per cui siamo in questa situazione e c'è bisogno di mettere mano. Allora la scelta fondamentale è quella di definire alcuni standard. Il patto per la salute dice il numero di posti letto 4 per 1000, va bene, comprensivi a 0,7 per la riabilitazione a lungodegenza. Tasso di ricovero dal 160 circa attuale, portiamolo al 140, va bene? Produttività al 90% dei posti letto, il numero delle prestazioni, 4 prestazioni specialistiche diagnostiche, dice già un punto di riferimento. Vuol dire ridurre ancora di più, perché in questi anni si è ridotta molto, la risposta ospedaliera, cioè la persona sta sempre meno, no chiudo, no, ma ti chiedo, c'è la pubblicità, sta sempre meno in ospedale, perché è giusto sia così, l'intervento intensivo in ospedale per acuti è sempre meno. E dice il piano, potenziamo la realtà extraospedaliera. Ecco, su questo si gioca la credibilità del piano, perché tutti gli interventi che bisogna fare nel territorio bisogna farli, allora, non scrivere solo sulla carta. Fermo qui. Tra 2 minuti dopo la pubblicità riprendiamo da questo che dice Claudio Sinigaglia. Rimanete con noi. Riprendiamo con il dottor Claudio Sinigaglia, vicepresidente della Commissione Sanità, che ci stava dicendo esattamente alcune cose qualificanti per poter iniziare la discussione sul piano sociosanitario. Sì, la riduzione dei posti letto, il tasso di ricovero ospedaliero, il numero delle prestazioni deve vedere contemporaneamente, anzi a mio giudizio prioritariamente e precedentemente, il potenziamento dei servizi extraospedalieri. Del territorio, e il piano si dilunga a tracciare tutta la filiera dei servizi territoriali, dei servizi extraospedalieri, dall'hospice all'ospedale di comunità, alle strutture intermedie, alla medicina integrata di gruppo, che adesso chiamiamo UTAP, cioè tutti quegli interventi che a partire dal distretto danno le cure primarie, l'assistenza primaria, danno l'idea che appunto c'è una continuità delle cure tra territorio e ospedale, ma
la problematica importante è questa: il territorio non ha omogeneità di risposta. Faccio un esempio: le UTAP in tutto il Veneto saranno una trentina, metti anche le UTAP sono l'aggregazione dei medici, ma le UTAP fatte bene sono una trentina. 30 per 20.000 abitanti fa circa 400.000, ma le altre 600.000, scusate, ma le altre 4.400.000 di abitanti non hanno questo modello organizzativo. E così il numero degli hospice, e così il numero delle strutture per l'Alzheimer, così il numero delle strutture, cioè bisogna collocarle. Allora qual è la richiesta che abbiamo fatto come PD? Che accanto alle schede ospedaliere, perché il piano... Come PD non intendi Padovani? No, Partito Democratico. Giusto per i telespettatori. Abbiamo chiesto che accanto alle schede ospedaliere ci siano anche le schede di dotazione territoriale, che in ogni ULSS e in ogni distretto ci sia la dotazione che ci deve essere per assicurare questa omogeneità di risposta in termini di salute. Ma i medici di famiglia ci credono in questo? Daranno una mano? Sono pronti? Durante le audizioni legate al riparto ultimo non è che i medici di famiglia abbiano dato l'idea che apprezzano molto le medicine integrate di gruppo. Hanno fatto fatica l'associazione tra medici e quindi appunto il collegamento telematico mi sembra lo apprezzino, però l'aggregazione, il gruppo con gli specialisti, con l'infermiera, cioè una palazzina dove trovi più medici di medicina generale, magari accanto anche il pediatra di libera scelta, cioè questa mi sembra ancora molto difficile, ecco, da dire è la risposta che in tutto il territorio ci sarà e quindi troveremo fra 3 anni un'omogeneità di questa, perché poi si fa la differenza, perché se riduci la risposta ospedaliera e non attivi la risposta extra ospedaliera, non hai le continuità di assistenza e di cure, è chiaro che dopo privilegi alla fine risposte private, oppure vai ad accentrare la risposta nei grandi ospedali di primo livello. Anche qui poi magari parleremo anche degli ospedali. Comunque questa è la prima osservazione e la prima richiesta importantissima per dare credibilità a tutto il contenuto del piano sociosanitario. Noi chiediamo chiaramente questo. Padrin, partiamo dalle vecchie schede ospedaliere fatte da lei ai suoi tempi. Allora, queste schede ospedaliere ai tempi mi sento un ragazzo io, l'altra legislatura. Queste schede, altre 2 legislature fa, queste schede ospedaliere sono una base di riscontro per il miglioramento e poi per arrivare alle strutture territoriali. Ma ci vogliamo credere, abbiamo fatto fatica a convincere i medici di famiglia a fare i certificati online di malattia per l'INAIL, eccetera. Adesso si fa fatica a metterli insieme, non ci sono altre strutture. Dico, la colpa poi, se queste cose non andranno avanti, cioè le progettiamo senza il consenso o andiamo a trovare il consenso degli operatori? Ma la prima cosa che bisogna premettere prima di affrontare un argomento come questo è il fatto che oggi è in atto un cambiamento sulla sanità che costringe tutti ad adeguarsi a questo cambiamento, perché il non farlo significa far collassare la sanità. Faccio 2 esempi che incrociano le cose che ha detto lei. Il primo, ci sono oggi delle USL dove oltre il 60% dei risultati degli esami di laboratorio e di visite specialistiche viene ritirato online. Quindi una persona è in grado di prenotare online, pagare online, andare a fare l'esame o la visita e dopo arriva a lui e al medico di medicina generale. Questo non significa che il 60% dei veneti abbia accesso a internet, però significa che il 60% di quella USL è in grado di utilizzare o di far utilizzare internet per la sanità. Uno può avere un figlio, un nipote, qualcuno che si presta a fare la transazione e poi a ricevere. Quindi questo è un cambiamento epocale rispetto alle masse asiatiche di persone che attendono in una sala d'attesa di essere pezzo di carta, il numerino, eccetera. Secondo, le nuove professioni. Allora, mentre in passato l'infermiere era una figura, tra virgolette, minore, eccetto che taluni che ricoprivano alcuni ruoli particolari, oggi l'infermiere professionale è una figura laureata di altissimo livello che già in molti paesi svolge delle funzioni che sono molto qualificate.
e questo è un altro aspetto da considerare e un altro obiettivo da raggiungere. Come anche una figura più recente, che è quella dell'operatore sociosanitario, non è un inserviente rispetto a una vecchia organizzazione, ma è una persona che ha un ruolo anche dal punto di vista sanitario. C'è mansioni più qualificate, sì, anche sì. Quindi anche lì c'è un percorso da fare nell'organizzazione della sanità. Perché dico questo? Perché molto spesso, specialmente chi non ha avuto bisogno, fortuna per lui, della sanità in questi periodi, pensa alla sanità come al fatto che in ospedale tu trovi tutto. È vero che in ospedale oggi tu trovi tutto, ma è anche vero che potresti trovare vicino a casa tutto quello che trovi in ospedale, eccetto che il pronto soccorso e gli interventi chirurgici di una certa dimensione. Questo perché, prima di parlare brevemente delle schede ospedaliere, perché quelle schede ospedaliere rappresentavano quello che era il mondo della sanità 10 anni fa. In 10 anni è nuovamente cambiato il mondo. Allora, il piano serve per delineare quelle che sono le strategie sulla sanità. Io concordo con le schede territoriali, oltre che con le schede ospedaliere, perché è giusto che chi vuole sappia che cosa ci sarà nel suo territorio, certo, e allora si renderà conto se l'ospedale è necessario oppure non è necessario. Quindi è una visione anche questa nuova, più vicina alle persone, che tiene conto dei cambiamenti. Poi ci sono gli ospedali. Quelle schede ospedaliere di fatto registravano quanti ospedali, dove, con che funzioni, e andavano a definire quella rete ospedaliera, che oggi è superata. Per fortuna, perché gli ospedali, da che mi ricordo io, erano 75, si sono nettamente ridimensionati a favore della qualità dei residui e anche della qualità del personale che ci lavora. Però, su un secondo, sì, per capirci. Allora, noi abbiamo oggi USL con, parliamo di tutte le USL che hanno intorno ai 200.000 abitanti, sì, quindi USL non capoluogo di provincia. Abbiamo USL con 200.000 abitanti che hanno 500 posti letto. Ci sono USL con 200.000 abitanti che ne hanno 800. Ci sono USL con 200.000 abitanti che ne hanno 1.200. E questo lo diremo tra poco. Se volete faccio i nomi. No, lo diremo tra poco, questo perché è interessante questo. Prego, signora. No, sulle strutture ospedaliere, visto che adesso ci siamo un po' spostati, insomma abbiamo capito cosa è necessario per dare credibilità al piano. E la programmazione territoriale, questa, esatto, è la novità assoluta, no? Questo è fondamentale, sì, anche perché consente le dimissioni, certo, protette. Certo. Adesso molto spesso non avvengono perché vieni dimesso dall'ospedale, vai a casa, magari anche in situazioni molto precarie, rientri dopo 3 giorni, sì, sì, perché non hai la struttura intermedia dove poter, certo, allocare il paziente, collocare il paziente, perché non hai l'ospedale di comunità. Sono tutte strutture che servono per questo è qualificante, insomma, per dare al medico di base la possibilità di seguire il proprio paziente nel momento, sì, in cui entra, nel momento in cui esce, fare un percorso assistito, diagnostico, sì, di cura, di assistenza, in modo tale che ci sia una cartella clinica che fa riferimento a una persona, ma che uno sa il percorso di questa persona quando ha bisogno di assistenza sanitaria. Cioè non è una riduzione di posti letto solo per risparmiare, è perché c'è una dimensione nuova della medicina. Certo, allora nella dimensione ospedaliera il piano parla del modello hub e spoke, del perno e della rete degli ospedali, no? E nella hub cosiddetta ci sono i 2 ospedali di riferimento, Padova e Verona, per un'eccellenza, insomma, di interventi, la scuola, ma interventi appunto. Poi gli altri capoluoghi di provincia che dovrebbero avere un bacino di 1 milione di abitanti. Sì. Quindi l'hub è costituita da praticamente i 7 comuni capoluogo. All'inizio era diverso, nelle bozze via via è mutata per pressioni politiche. Non si arriva ancora alla ULSS provinciale. No, non si arriva alla ULSS provinciale. E poi ci sono i presidi. Anche quella è una questione sulla quale varrebbe la pena di ragionare. Il piano parla di ULSS di dimensioni ottimali dai 200 ai 300.000 abitanti, quindi mantiene lo stato delle cose, delle ULSS così come sono. Non entra nello specifico e quindi non vuole neppure entrare nello specifico della discussione delle dimensioni delle ULSS. Poi accanto agli ospedali perno
fa un ragionamento dicendo ci sono i presidi ospedalieri per 200.000 abitanti. Il presidio può avere più ospedali. Allora faccio l'esempio che c'è caro. Eccoci qua. Cittadella e Campo San Piero sono un presidio ospedaliero composto da 2 ospedali, va bene? E qui si citano le specialità, i reparti che dovrebbero esserci. Non si chiama più 2 presidi, un solo presidio. Un presidio con 2 sedi, con 2 sedi, va bene? Quindi è questo che bisogna garantire, perché noi abbiamo un modello di policentrismo nel Veneto. Bisogna capire cosa succede, perché è chiaro che ci sarà la suddivisione in un ospedale, un servizio, un reparto, in un altro ospedale, un altro, anche per razionalizzare cosiddette risorse e spese. Però con questo si rischia di portare un po' di qua, un po' di là. Non viene specificata la gestione, chiaramente non entra nello specifico, saranno le schede poi a definire che cosa va di qua, che cosa va di là, e quindi le schede rinviano alle schede la decisione pratica operativa del presidio. Per esempio presidio è Sant'Antonio e Pieve di Sacco, anche questo è un presidio dell'US 16. Però vuol dire, quando in un USL da 200.000 abitanti c'è un reparto di chirurgia. È un reparto di chirurgia? No, ma questo porterà... Quando un ospedale non ha la chirurgia. Ma io mi leggo anche una conseguenza. È assurdo, La conseguenza che per motivi appunto di risorse e di specializzazioni che ci sono da una parte e che non ci sono dall'altra, uno dei due magari per asfissia lentamente o non lentamente sarà costretto. Allora, qui dovete pensare, sono d'accordo, a chiudere. Cioè, ma io finisco il ragionamento. Se per asfissia uno chiude perché mancano le risorse, perché appunto si mantiene questo modello, cosa succede? Che la popolazione è indotta, la cittadinanza è indotta ad andare nel perno, e quindi ci sarà una migrazione nel perno e verrà a mancare il policentrismo. Qui dobbiamo essere molto seri per capire appunto in prospettiva cosa succede. Posso fare un rilievo? Di questo allora, chi ha preparato il piano era poco politico e molto tecnico. Cioè è mancato il vero indirizzo politico in quelli che hanno preparato il piano da mettere in discussione. Beh, ma adesso si compensa? Si compensa adesso, però si compensa una cosa già fatta. Cioè è mancato che cosa? L'indirizzo precedente. Cioè voi fate questo piano sapendo che le linee politiche sono queste. Intanto si è sconfessata la ULSS provinciale, che era il bacino politico per l'utenza, che doveva avere un suo valore. Beh, ma anche su questo, vede, secondo me è opportuno che ne parliamo in commissione. Forse non sarà un uso provinciale, perché anche lì esiste una territorialità che spesso è strumentalizzata politicamente da tutti. Però, ad esempio, non è scritto da nessuna parte ed è una news di adesso, perché non pensiamo a creare una gerarchia? Cioè, mantenendo l'autonomia organizzativa e gestionale delle singole USL, però fare in modo che determinate scelte siano in una logica provinciale. Quindi un primo inter pares, voglio dire, tra i direttori generali. In questo caso nel piano si sofferma molto sulle reti. Sulle funzioni, se un direttore generale, la rete oncologica, la rete però significa collaborazione, perché è stato, lo dico io che sono esterno, rispetto a voi sono esterno alle cose, è stato fatto da direttori sanitari, da direttori generali, da addetti ai lavori, che in realtà, se ci fosse una unità di intenti, perderebbero la loro funzione, perché è inutile parlare, se è stato fatto da direttori di presidio, togliendo un presidio quello perde anche il posto, c'è poco da fare. Noi guardiamolo dall'alto come cittadini che dobbiamo programmare e anche erogare le finanze. Facciamo come è stato fatto per il bacino provinciale per alcune spese. Per le spese, per i rifiuti, per tante altre cose. Facciamo un qualche cosa che sia correlato, perché altrimenti, ecco, per esempio, per la razionalizzazione delle spese può anche andare bene, insomma, la grande rete dell'oncologia, lo IOV dovrebbe gestire la rete oncologica veneta, nel piano, però a livello provinciale potrebbe lo IOV dire: a me serve che qui ci siano delle degenze, qui ci siano delle buone diagnostiche, cioè che ci sia un certo tipo di collaborazione diversa, convertire qualche cosa. Il modello oncologico è proprio proposto in questo modo: hub e spoke. Cioè hub è lo IOV e spoke dovrebbe essere gli altri ragioniamo più in là. Voglio dire di questo. Facciamo un atto di coraggio e ragioniamo ad esempio sulla riabilitazione.
La riabilitazione c'è quella di terzo livello che è necessariamente in ospedale, perché non può essere diversamente. Tutto il resto, perché non pensiamo a una gestione della riabilitazione che non sia troppo ospedaliera, cioè che abbia una rete che prescinde da quella che è l'organizzazione delle USL? Cioè, la riabilitazione è un bacino di utenza provinciale gestito con una logica che sia diversa da un vincolo di subordinazione che avrebbe rispetto agli ospedali se fosse gestita dalle USL. Abbiamo però purtroppo un grosso carità, esempio. Cioè, voglio dire, il piano è la base. Sì, ma abbiamo un esempio fallito, per esempio, con Mezzaselva, che doveva essere un centro di mai riabilitazione. aperto Mezzaselva. Mai aperto. Cioè, non è riuscito a fallire perché non è mai partito. Non è mai partito. Però tu insisti molto sui distretti e sulle dimensione territoriale di questo piano. Sì. Allora, se da una parte appunto l'USL provinciale forse potrebbe favorire magari un'economia di risorse, di scala, eccetera. Quello che invece è la risposta, continuità delle cure che dicevamo pure, addirittura è previsto il direttore del territorio, allora accanto al direttore sanitario, il direttore sociale, adesso c'è il direttore del territorio che unisce i più distretti appunto per garantire la continuità delle cure, e poi un'unità operativa complessa delle cure palliative, della specialistica e delle cure primarie, cose che in questo momento sono una novità, quindi per gerarchizzare tutto il territorio dell'USL. Ma perché? Perché proprio il territorio che dovrebbe diventino medici funzionari e non medici, perché i medici di carta ne abbiamo fin troppo, abbiamo bisogno di medici che facciano i medici. Tra le altre cose noi abbiamo molti direttori di distretto che sono amministrativi, invece questi dovranno essere per forza sanitari, conoscere la clinica. Però oggi abbiamo delle diversità importanti, cioè noi prendiamo l'USL di Padova, dove esiste un'organizzazione di un certo tipo, una sensibilità anche di un certo tipo, un'integrazione fra ospedale, territorio e sociale che è di un certo tipo. Ed è un modello rispetto ad altre realtà. Perché? Perché tutti i soggetti che hanno titolo ci hanno messo del suo. Parliamoci chiaro, dai comuni all'USL, agli ospedali. Al privato sociale che è al privato presenza sociale, certo. Ma allora voglio dire, questo è un risultato che raggiungi soprattutto culturalmente. Certo. Allora, un attimo solo per la pubblicità. Riprenderemo da Padrin. Grazie, fra 2 minuti. Dottor Padrin, allora. L'integrazione sociosanitaria funziona non se esiste la volontà della politica di farla, ma se tutti i soggetti che hanno titolo per parteciparvi si mettono attorno a un tavolo, analizzano i problemi e dopo ognuno per la sua parte dà una risposta. Perché? Perché la sensibilità, i bisogni sono innanzitutto una espressione del territorio. L'aspetto sanitario, certo che a volte è la causa, a volte è l'effetto di una fragilità di tipo sociale, però è il territorio il primo elemento dove si confronta questa necessità, ed è dal territorio che deve partire la risposta. Che poi abbia una componente sanitaria sicuramente, che sia da traumi, che sia portatori di handicap, che sia un problema di carattere di natura diversa, psichiatrico o altro, comunque la risposta viene dal territorio. Vorrò vedere come fate, cosa fate. Per questo abbiamo chiesto in commissione che il piano venga presentato alle conferenze dei sindaci. Qui non abbiamo ancora raggiunto un accordo. Ma non sarà che poi i sindaci vi condizionano? Ma se il territorio è così importante e bisogna condividerlo col territorio, è chiaro che i sindaci devono essere consapevoli di quello che sta succedendo, e quindi, siccome è un piano complesso, ho capito che il Presidente della Commissione vuole accelerare e quindi ha già detto il 28 e il 29 chiuderemo con la discussione, però uno ascolta qualcuno che è stato in grado di recepire le linee fondamentali che ci sono nel piano. Allora la prima cosa da fare è presentare il piano alla conferenza dei sindaci e dopo aspettare 10 giorni, 15 giorni che ci sia un parere da parte della conferenza dei sindaci, perché altrimenti è una specie di imposizione, ognuno magari coglie un aspetto piuttosto che un altro, però è un insieme che va accolto ed è questo che non è semplice fare. Facciamo fatica noi a cogliere
toglierlo. A Verona saranno contentissimi finalmente di chiudere qualche ospedale, immagino saranno contentissimi di questo. Quindi però bisogna anche che decidano anche i sindaci in rapporto all'economia, in rapporto alle reali necessità della gente. Si potrebbe fare un gioco crudele, che è quello di dire ogni 200.000 abitanti ti tocca, no, come si dice, ti tocca un reparto di chirurgia, uno di medicina, uno di neurologia, una ortopedia, mettili dove vuoi. Questa è la verità, peraltro. Però dopo allora tocchiamo un argomento delicato. È un gioco crudele. Ospedale di Campo San Piero, è un gioiellino. Sarà un gioco crudele. Perché... Ma perché l'ospedale di Campo San Piero deve avere quest'area di rischio di essere chiuso per che cosa? Perché è stato indebolito con tante scelte in questi ultimi anni. Dalla forza politica di Cittadella, che è una forza politica appunto maggiore, di sicuramente governo, ha avuto un trend in crescita da questo punto di vista. Senigallia sta strumentalizzando la cosa perché votando a Cittadella fra 8 mesi lui vuole sostenere l'amministrazione in carica, per cui i cittadellesi si sono comportati bene, hanno salvato l'ospedale. Attenzione, quello è un ospedale che oggi gli ospedali sono equivalenti, sono stati spesi oltre 100 milioni di euro fra i due ospedali, per cui oggi sono equivalenti. Quello è un patrimonio. Però torniamo al ragionamento di prima, se noi si dice che secondo dei parametri che non sono un accordo fra me e il collega Senigallia, ma sono parametri indiscussi. C'è una chirurgia, una medicina, una neurologia, un'ortopedia, una rianimazione. E diciamo, mettetevi dove volete, cosa succede? Allora, cosa ne facciamo di quello che rimane? Secondo me, trattandosi di due ospedali... Non buttiamo via un patrimonio. Assolutamente. Trattandosi di due ospedali, che sono ospedali moderni, ben organizzati, che hanno un patrimonio umano e professionale molto elevato, secondo me sta nella responsabilità dei programmatori, cioè vostra, con piena assunzione di responsabilità, fare in modo che questo patrimonio non venga sprecato, senza tradire una regola che sarebbe una partigianeria. Comunque non condivido l'analisi che ha fatto Padrini, perché effettivamente l'ospedale di Campo San Piero è stato prosciugato e alcune decisioni l'hanno penalizzato, l'ultima quella di neurologia, ma potrebbe seguire anche quella di cardiologia, cioè ci sono alcuni aspetti che sicuramente vanno in questa direzione. È chiaro che bisogna salvaguardare un patrimonio, perché poi è anche l'identità stessa del paese, perché l'ospedale di Campo San Piero è legato al paese indissolubilmente, direi, quindi poi le professionalità bisogna che valorizzarlo. Ci sono, la storia. Quando parlo di ospedale parlo di tutto, ecco, insieme alle professioni. Allora, avete un'idea? Beh, l'idea adesso vedremo con le schede di fronte è quello che si può fare nel miglior modo possibile. Insomma, il gioco che diceva Padrini è un gioco molto pericoloso, perché bisogna vedere cosa c'è all'intorno e come è suddiviso il territorio, perché la pressione che fa Vigo d'Arzere, Vigonza eccetera di andare a Padova vuol dire ridurre poi la capacità e le potenzialità stesse di un'ULSS, sia nel trasferimento della spesa pro capite quindi è il Partito Democratico che ha fatto la proposta. Il Partito Democratico devo dire che coglie una sofferenza anche se viene dal Partito Democratico e quelli che aderiscono al mio partito sono contrari, io ho difficoltà rispetto a questa esigenza che viene dai cittadini che ti dicono: ma scusa, io ho l'autobus urbano da Vigo d'Arzare per andare a Padova, perché devo andare a Campo San Piero o Cittadella? Voglio dire, perché quella volta bisognava dare ai due ospedali di Cittadella e Campo San Piero un bacino di utenza. Cioè, io veramente sono in difficoltà, ma ripeto, in questa doppia difficoltà... Comunque il territorio si sta organizzando, so che a Campo San Piero adesso c'è stata l'organizzazione di una commissione appunto voluta dal Consiglio stesso, dal Sindaco, in modo tale da calibrare meglio questi passaggi. Sanno che l'appuntamento è quello delle schede, perché sono stati accuratamente avvisati di questo, che sarà un passaggio fondamentale. Mi auguro che sapremo fare le scelte migliori per salvaguardare, la bontà del territorio. Ospedali di Padova. No comment. Ospedali di Padova. C'è stata la presentazione da parte di Zaia e da parte della Giunta di questo modello di ospedale nuovo su nuovo, come si dice, per 450 milioni, probabilmente che la Giunta di altri 100 milioni,
quindi arriveremo a 550 milioni, vuol dire che si passa da un ospedale attuale con 1600 posti letto circa a un ospedale con 1000 posti letto. Dove ecco che l'ospedale di Campo San Piero ha una vocazione. Si privilegia l'alta specialità rispetto a quella bassa. C'è una vocazione dell'ospedale. Si potenzia l'alta specialità e si riduce la bassa. E quindi a 20 km avete però la è chiaro che con 600 posti in meno bisogna capire, posti letto in meno, bisogna capire cosa succede. Abbiamo fare pochi minuti. Il 9 settembre lo presentiamo in commissione, nel senso che tutta la documentazione viene fornita. Quindi la settimana dopo ci vediamo qui in trasmissione e parliamo di questo. Però ecco, portiamo magari un paio di altri. Io condivido l'idea del nuovo ospedale, però ecco, deve dare delle risposte in termini di salute a tutto tondo, cioè non dobbiamo sacrificare l'ospedale di Padova e fare solo alcune specialità e abbandonarne altre. Quando io dico no comment intendo dire che ho delle perplessità sulla scelta che è stata fatta. Voglio capire, vedendo tutta la documentazione, dove si andrà a finire e dopodiché mi esprimerò. Comunque è importante che al più presto si parte con la costruzione del nuovo polo ospedaliero. Tra le altre cose, nell'area dell'ospedale, cito solo alcuni nodi problematici del piano, dovremmo intervenire in base all'intensità di cura e di assistenza, cambiando il modello attuale che supera il reparto per aggregare per esempio la terapia intensiva eccetera, quindi non più affidarla solo a un reparto, con il medico tutor e con l'infermiere che verrebbe notevolmente valorizzato. La medicina di Vicenza è già organizzata già così. Comunque è un modello per equipe multiprofessionale, bisogna capire appunto la diffusione, se siamo preparati, perché ci vorrà molta formazione anche per arrivare a questo tipo di risposta. Ma questo mi fa felice, perché tiro una conclusione da giornalista e non da politico. Agli amici e ai nostri telespettatori del Campo San Pierese, questo significa che il vostro ospedale avrà un ruolo, perché cambia il sistema di sanità padovana, quindi ci sarà bisogno di un aiuto a 20 km. Di questo non ho dubbi. A 20 km ci sarà bisogno sicuramente di un aiuto integrato. Ecco, lo possiamo dire così. Due battute per gli ultimi 2 minuti. Queste audizioni voi le fate a tempo breve, lavorate anche di agosto, lavorate anche i primi di settembre. No, agosto non vuole farci lavorare, l'8 settembre facciamo la prima l'8 settembre. Però dopo ci vuole far lavorare di sabato. A me va benissimo, abbiamo aspettato 15 anni, adesso non vorrei fare tutto in 15 giorni. È un bel segnale. Badoglio storico. È un bel segnale. Però ecco, il piano è l'inizio di un'epoca nuova. Che o noi la governiamo o noi la subiamo, non c'è una mediazione su questo, è un'epoca nuova, l'obiettivo sono i servizi ai cittadini. Se noi non apriamo questa porta sul futuro non avremo risorse per dare le risposte ai cittadini, tenendo conto di un'altra cosa, che fra poco la sanità italiana, quindi anche quella veneta, si aprirà a quella europea e viceversa, quindi la mobilità delle persone sarà massima. E quindi è una sfida anche questa. Prego. Per chiudere, abbiamo già durante la presentazione del segretario generale Mantovani in commissione del piano sociosanitario dimostrato appunto un apporto collaborativo e costruttivo, perché ci rendiamo conto che dopo 15 anni bisogna intervenire a livello di programmazione, e quindi per esempio la proposta delle schede di dotazione territoriale, noi vogliamo portare avanti alcuni punti proprio per migliorarlo, per renderlo credibile in maniera tale di dare risposte omogenee, di equità in tutto il territorio regionale veneto, e su questo appunto stiamo approfondendo i vari aspetti. Ci terremmo molto che ci fosse il coinvolgimento con la presentazione del piano a tutti i sindaci, quindi conferenza dei sindaci per conferenza dei sindaci, oppure aggregare conferenze dei sindaci per la provincia, proprio perché ci sia la consapevolezza e la condivisione che stiamo dando risposte alle persone in termini di salute, vogliamo migliorarle, nella termine dell'innovazione, perché dobbiamo andare anche verso questa direzione. L'innovazione tecnologica, la scheda informatica, ma l'innovazione anche nel momento dell'acuzie è fondamentale, classifica, dà qualità, no? Per questo è fondamentale procedere con questa ottica di condivisione col territorio delle scelte che facciamo. Questo, vi ringrazio. Allora, la puntata è terminata perché il tempo è tiranno. Ringrazio Padrin, ringrazio Sinigaglia, ringrazio anche Mantovan, che speriamo di portare in trasmissione una volta, perché è un ottimo segretario generale, ha fatto un gran lavoro, vediamo quanto può suggerire e quanto riceve dei suggerimenti da parte politica. Salutiamo i sindaci che avranno un grande ruolo. Noi ascolteremo tutti.
Sì, hanno un ruolo nel parlare, nel proporre, però devono anche capire, devono avere anche un atteggiamento ragionevole, perché qui le cose sono cambiate. Prima bisogna presentarlo a loro. Dai. Grazie a Padrin, grazie a Senigallia, grazie a voi tutti e alla prossima. Vi aspetto alla prossima.